silenzio intorno a me tutto è buio e nel silenzio della notte ogni piccolo rumore crea apprezzione silenzio un rumore assordante di bombe distruzione accompagnato da lampi e fuochi urla di paura un pianto di bambini una preghiera un bisbiglio continuo perché non c'è una giustificazione alle guerre alla distruzione alla sofferenza ricerco il silenzio come liberazione dà e non come paura silenzio silenzio tu sei la mia libertà interiore rumore sei oppressione ma la mente non si piega e nel silenzio grida la sua libertà amo il silenzio la libertà di pensiero il desiderio di una pace silente